La musica un po' più forte. Alleluia Gesù. Starò davanti a te e lode ti darò, solo bisogno, Gesù, del tuo amore. Ora appartengo a te, la vita hai dato a me, solo bisogno, Gesù, del tuo amore. Stringimi a me, non lasciarmi mai, voglio passare l'eternità con te. Tu sei con me, tutto è diverso, è così diverso, Dio lo so, la vita hai cambiato in me. Io voglio star con te, io voglio star con te. Alleluia Signore, tu hai trasformato le nostre vite, Gesù. Oh alleluia. Sarò davanti a te e lode ti darò, solo bisogno, Gesù, del tuo amore. Ora appartengo a te, la vita hai dato a me, solo bisogno, Gesù, del tuo amore. Stringimi a te, a non lasciarmi mai, voglio passare l'eternità con te. Tu sei con me, tutto è diverso, è così diverso, Dio lo so, la vita hai cambiato in me. Io voglio star con te, io voglio star con te, sei con me, tutto è diverso, è così diverso, Dio lo so, la vita hai cambiato in me. Io voglio star con te, io voglio star con te, e per sempre canterò. E nella tua presenza che io voglio stare. È nella tua presenza che io voglio stare, Signore, perché è solo lì che posso stare bene, Signore, solo nella tua presenza, Gesù, alleluia. Stringimi a te, a non lasciarmi mai, voglio passare l'eternità con te. Tu sei con me, tutto è diverso, è così diverso, Dio lo so, la vita hai cambiato in me. Io voglio star con te, io voglio star con te, sei con me, tutto è diverso, è così diverso, Dio lo so, la vita hai cambiato in me. Io voglio star con te, io voglio star con te. Oh Signore, tu hai cambiato la mia vita, alleluia, Signore. Hai trasformato la negatività in positività, Signore. Oh alleluia. Rester dans ta présence, Seigneur, pour l'éternité. Pour te rendre honneur et gloire, Seigneur. Gloria al tuo santo nome, Signore. Alleluia. Vogliamo ancora Alleluia. lodare il nome del Signore, Alleluia. del nostro Dio che ha cambiato, ha trasformato la nostra vita. Gesù. Sapete cosa ho imparato io da Dio? Ho imparato una cosa importante. Gloria al tuo santo nome, Signore. Gloria al tuo santissimo nome, Signore. Sei adorato, Gesù, adorato, Signore. Alleluia. Rifiuta la preghiera è alimento. Ma io ho visto un giusto non aver risposta, oppure soffrire sempre. Basta
semplicemente aspettare quel che Dio vuole fare. Quando Lui stende le sue mani è ora di vincere. Loda, semplicemente loda, pur piangendo loda, nella necessità loda, pur soffrendo loda, non importa loda, la tua loda invade il cielo. Dio va avanti aprendo il cammino, rompendo le catene, togliendo le spine. Ordina agli angeli di lottare con te. Lui apre le porte che nessuno può chiudere. Lui lavora per chi confida in Lui. Lui cammina con te di notte e di giorno. Alza le mani, la sua gloria è qui. Comincia a cantare con tutta la lode, con tutta la lode, con tutta la lode, con tutta la lode. La gente deve capire quel che Dio sta dicendo. Quando Lui fa silenzio è perché sta lavorando. Basta solamente aspettare quel che Dio vuole fare. Quando Lui stende le sue mani è ora di vincere. Loda, semplicemente loda, pur piangendo loda, nella necessità loda, pur soffrendo loda, non importa loda, la tua loda invade il cielo. Dio va avanti aprendo il cammino, rompendo le catene, togliendo le spine. Ordina agli angeli di lottare con Lui. Lui apre le porte che nessuno può chiudere. Lui lavora per chi confida in Lui. Lui cammina con te di notte e di giorno. Alza le mani, la sua gloria è qui. Comincia a cantare con tutta la lode, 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 con tutta la gloria al Signore, con tutta la lode. Alleluia, Signore. Vogliamo, Signore, lodarti come Alleluia, questo canto, Gesù. Signore, ha Gesù. detto, Signore. Jésus. Con tutte le battaglie, con tutte le spine che la vita ci può dare, Signore. Ma noi vogliamo ancora lodarti, oh Padre, adorarti, Signore. Vogliamo fare questa sfida questa mattina, Signore. Sfidare, Signore, il nemico, Signore, e far sì che in ogni dispiacere noi possiamo sorridere, Signore. Avere la pace, Signore, e mettere quel dispiacere nelle tue mani, Signore. Perché se noi mettiamo e ci arrendiamo a te, Signore, ogni cosa, oh Padre Santo, può andare con il verso giusto. Amen. Continuiamo a lodare il nostro Padre Celeste. Alleluia. Alleluia, Signore.
Dieu de la terre, Dieu du ciel, ô Père, mon Rédempteur et mon Sauveur, ô Dieu. Alléluia. C'est toi, Éternel, le maître de toute vie, Seigneur. Ô Dieu, qui sommes-nous sans toi, Père? Qui sommes-nous loin de toi, Père éternel? Nous reconnaissons ta toute puissance éternelle et nous voulons t'élever en ce matin, ô Dieu. Oui, Père, car tu mérites notre adoration, Jésus. Alléluia. Dio della terra e del cielo, mio Redentore, mio Signore. Alleluia, Gesù. Tu sei Dio della terra e del Forza e cielo. potenza sono per te. La gloria e l'onore, Dio della terra e del cielo, mio Redentore, mio Signore. Gesù, alleluia. Forza Forza e potenza sono per te. Alleluia. La gloria e l'onore, Santo, Santo, tu sei santo. Ti lodiamo, salvato. Solo tu, Gesù, sei degno. Principe di pace sei. Gloria, gloria, alleluia. Lode all'Iddio del cielo. Insieme agli angeli cantiamo. Degno è l'agnel di Dio, Dio della terra e del cielo, Dio della terra e del cielo, mio Redentore, mio Signore, mio Redentore, mio Signore. Forza e potenza son per te. La gloria e l'onore, Santo, Santo, tu sei santo. Santo, Santo, tu sei santo. Ti lodiamo, salvato. Ti lodiamo, salvato. Solo tu, Gesù, sei degno. Solo tu, Gesù, sei degno. Principe di pace sei. Principe di pace sei. Gloria, gloria, alleluia. Gloria, gloria, alleluia. Lode all'Iddio del cielo. Lode all'Iddio del cielo. Insieme agli angeli cantiamo. Insieme agli angeli cantiamo. Degno è l'agnel di Dio. L'agnel di Dio. Santo, Santo, tu sei santo. Santo, Santo, tu sei santo. Ti lodiamo, salvato. Ti lodiamo, salvato. Solo tu, Gesù, sei degno. Solo tu, Gesù, sei degno. Principe di pace sei. Principe di pace sei. Gloria, gloria, alleluia. Gloria, gloria, alleluia. Lode all'Iddio del cielo. Gloria all'Iddio del cielo. Insieme agli angeli cantiamo. Insieme agli angeli cantiamo. Degno è l'agnel di Dio. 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 Degno è l'agnel di Dio.
martedì vado a Parigi e poi 2 giorni dopo vado in Camerun. Dans les 3 sessions précédentes, nous avons typiquement parlé surtout des choses spirituelles. Nelle 3 precedenti sessioni abbiamo visto tante cose. Parce que Dieu veut premièrement le royaume de Dieu. Poiché Dio vuole anzitutto il regno suo. Mais il dit également, après avoir obtenu le royaume de Dieu, il y a les autres choses qui viennent par-dessus. E dice anche, dopo aver pregato per il regno di Dio, ci sono altre cose che vengono al di sopra. Après avoir parlé pendant 3 jours des choses typiquement du royaume de Dieu, aujourd'hui je parlerai des autres choses qui viennent en dessus. Dopo aver parlato ultimamente delle cose tipicamente del regno di Dio, oggi parleremo di altre cose che vengono sopra. Le thème du message ce matin c'est qu'as-tu dans ta main? Il tema di oggi, il messaggio di oggi è che cosa hai nella tua mano. C'est pas moi qui te pose la question, c'est Dieu qui te la pose. Qu'as-tu dans ta main? Non sono io a chiederti la domanda, ma è Dio che la sta facendo. Che cosa hai nella tua mano? Vous pourrez être surpris que Dieu vous pose une pareille question, mais Dieu la pose toujours avant d'agir dans votre vie. Potresti essere sorpreso di sentire questa domanda da Dio, ma Dio la chiede sempre. Nous savons tous que Dieu est le Dieu du miracle. Sappiamo tutti che Dio è Dio dei miracoli. Dieu est le Dieu de la multiplication. Dio è Dio della moltiplicazione. Mais nous savons tous que 0 multiplié même par 1 milliard est égal à 0. E sappiamo tutti che ogni numero moltiplicato per 0 è uguale a 0. Donc quand Dieu veut multiplier, il nous demande d'abord qu'est-ce que nous avons dans notre main. E quando Dio vuole moltiplicare, Si dans ta chiede main, prima quello che abbiamo nella mano. si dans ta main tu as le chiffre 1, il le multiplie par 1000, tu as 1000. Se nella tua mano è il numero 1, se moltiplica per 1000 avrai soltanto 1000. Si tu as 100, il le multiplie par 1000, tu as 100 000. Se hai 100, se moltiplica per 1000 avrai 100.000. Le miracle ne se fait jamais sur la base de rien. Il miracolo non si fa mai sulla base di niente, Toujours sur la base de quelque chose. sempre sulla base di qualcosa. Notre texte de base, c'est dans Exode 4, verset 2 et verset 17. Exode 4, Esodo 4, verset 2 et Verset- verset 17. versetto 2 al versetto 17. Esodo sarà il secondo libro dopo Genesi, per quelli che non lo sanno. Dunque andiamo a Esodo 4. En français, il est dit, l'Éternel lui dit, c'est-à-dire l'Éternel s'adressait à Moïse. L'Éternel lui dit, qu'y a-t-il dans ta main? Il répondit, une verge. Ça, c'est le verset 2. Et au verset 17, le verset 17, prends dans ta main cette verge avec laquelle tu feras les signes. Nel versetto 2 il Signore gli disse: che cos'è quello che hai in mano? E gli rispose: un bastone. E nel versetto 17 il Signore dice, verso 17, 17, oui. Ce que je trouve. Le dernier verset. Ora prendi in mano questo bastone col quale farai i prodigi. Dieu voulait apporter la libération du peuple d'Israël en Égypte. Dio voleva portare la liberazione del popolo in Egitto. Il a fait appel à Moïse. Ha chiamato Mosè. Il pouvait tout donner à Moïse, mais il a demandé à Moïse, qu'as-tu dans ta main? Poteva dare tutto a Mosè, ma ha chiesto prima che cosa hai in mano. Moïse a eu la tendance naturelle de mépriser ce qu'il avait dans sa main. Mosè aveva la tendenza naturale di meprisare quello che aveva in mano. Il a dit, je n'ai qu'une verge. Ha detto che ho solo un bastone. Parfois, l'homme est complexé par rapport à ce qu'il possède. A volte l'uomo è complessato da ciò che ha. Mais Dieu n'analyse pas les faits sur la quantité que nous possédons, mais sur la qualité que nous faisons de la chose que nous possédons, la manière d'agir. Dio non analizza, non guarda la quantità di ciò che abbiamo, ma la qualità di ciò che abbiamo.
Donc devant Dieu, ne soyons pas complexés, n'ayons pas honte. Quand Dieu nous demande, qu'as-tu dans ta main, présente-lui exactement ce que tu as. Davanti a Dio non dobbiamo vergognarci. Quando chiede che cosa abbiamo in mano, dobbiamo presentarlo senza vergognarsi. Dieu a dit, c'est avec cette verge-là que je vais accomplir des miracles en Égypte. E Dio disse, e con questo bastone io compierò i miracoli in Egitto. Parfois, quand nous ne comprenons pas ces choses-là, nous passons le temps à gémir, à nous lamenter sur notre condition ou sur notre possession, au lieu de présenter cela à Dieu pour qu'il le multiplie. A volte quando ci lamentiamo da Dio che di presentare ciò che abbiamo in mano affinché lo moltiplica. Dieu nous dit que ce n'est pas nos soucis qui vont changer ou ajouter un coudé à notre vie. C'est pas ça. Dio dice non è i nostri pensieri che cambieranno o aggiungeranno una cosa nella nostra vita. La piété, la foi est une source de gain avec le contentement. On est fier dans la condition où on se trouve. La pietà è una cosa, è una sorgente che permette di essere insieme con Dio. Et on est un agent complet de la prospérité même de notre environnement. Noi siamo i primi a essere quelli che possono creare prosperità nel nostro ambiente. Les gens qui sont complexés se disent toujours, ah, moi je ne peux rien, je ne peux pas participer à l'essor économique de ma nation. Le persone complessate dicono io non ci posso fare niente, non posso partecipare alle sorti economiche della mia nazione. Je ne peux pas participer à l'essor économique de ma famille, voire même de mon église. Non posso partecipare alle sorti economiche della mia famiglia, vedendo anche quella della Chiesa. Et ce faisant, tu ne présentes pas le peu que tu as pour que Dieu multiplie. Tuttavia non presenti quello che hai nella mano affinché Dio lo moltiplica. Et c'est comme ça que tu restes dans ta condition misérable. E per questo rimani in quella tua condizione miserabile. Je voudrais ce matin que tu apprennes à analyser les choses autrement. Vorrei stamattina che tu cominciassi a analizzare le cose diversamente. Et cette chose dont je parle ce matin est une chose pour laquelle Dieu tient tellement. La cosa in cui sto parlando stamattina è una cosa in cui Dio ci tiene tanto. Dieu lui-même, dans sa manière de créer le monde, sait que c'est la semence qui porte les fruits. Dio, lui stesso, nel suo modo di creare il mondo, sa che è il seme che porta l'albero del frutto. Il ne peut pas lui-même transiger contre la nature qu'il a créée. Non può andare al contrario delle regole naturali che ha creato. Mais il nous exhorte à comprendre les principes de la nature afin que nous fassions corps avec sa progression. Dobbiamo capire i principi naturali affinché capiamo come si comporta Dio con noi. Si tu es un laboureur ou un cultivateur et que tu as une poignée de maïs, tu peux avoir devant toi deux choix. Se sei un contadino con una mano con il mais, i grani di mais, puoi avere davanti a te delle scelte. Soit tu commences à te lamenter en disant, oh moi je n'ai qu'une poignée, les autres ont des sacs, ont des greniers. Alors au lieu d'aller semer ça, vaut mieux que je le mange parce qu'il est tellement peu. Se vedi così, cominci a lamentarti, altri hanno dei sacchi di mais, dei grani di mais, io ho soltanto una mano di grani di mais, cominci a lamentarti, magari ti metterai a mangiarlo senza fare niente. Tu auras peut-être pour l'occasion satisfait ta famille immédiate, mais par la suite tu n'auras plus rien à manger. Al momento potresti soddisfare la tua famiglia, la tua pancia, ma dopo non avrai più niente in mano. Mais celui qui connaît ce principe et qui choisit plutôt d'aller mettre en terre cette semence-là, va recueillir plusieurs sacs, voire remplir son grenier de maïs plus tard. Ma quelli che pensano e sapendo i principi della natura andranno a coltivare questi piccoli grani e alla fine avranno tanti sacchi di mais. Nous allons lire 1 Samuel 21, verset 3. Leggiamo 1 Samuele. 1 Samuel 21, verset 3. 1 Samuele 21, versetto 3. Maintenant, qu'as-tu sous la main? Donne-moi 5 pains ou ce qui se trouvera. Faccio la traduzione direttamente.
Ora, che cosa hai in mano? Verset 3, chapitre 21, verset 3. Maintenant, qu'as-tu sous la main? Donne-moi 5 pains ou ce qui se trouvera. Ora, che cosa hai sulla mano? Dammi 5 pani o ciò che troverai. Ça, c'est David qui était en proie à quelques difficultés. Il est arrivé, il a demandé ce que le sacrificateur pouvait avoir. Quello era Davide che era in difficoltà e cominciò a chiedere al sacrificatore quello che poteva avere. Nous allons aller dans Matthieu 14, 15 à 21. Matteo 14, 15 a 22. È il primo libro del Nuovo Testamento. Matthieu 14, 15 à 21. 14, 15 a 21. Pierre, prenant la parole, lui dit. Matthieu 14, c'est pas ça? Ok. Le soir étant venu, les disciples s'approchèrent de lui et dirent: ce lieu est désert et l'heure est déjà avancée. Renvoie la foule afin qu'elle aille dans le village pour s'acheter des vivres. Jésus leur répondit: ils n'ont pas besoin de s'en aller. Donnez-leur vous-même à manger. Mais ils lui dirent: nous n'avons ici que 5 pains et 2 poissons. Et il dit: apportez-les-moi. Il fit asseoir la foule sur l'herbe, prit les 5 pains et les 2 poissons, et levant les yeux vers le ciel, il rendit grâce. Puis il rompit les pains et les donna aux disciples, qui les distribuèrent à la foule. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on emporta 12 paniers pleins des morceaux qui restaient. Facendosi sera, i suoi discepoli si avvicinarono a lui e gli dissero: il luogo è deserto e l'ora è già passata. Lascia dunque andare la folla nei villaggi e a comprarsi da mangiare. Ma Gesù disse loro: non hanno bisogno di andarsene, date loro voi da mangiare. Essi gli risposero: non abbiamo qui altro che 5 pani e 2 pesci. E gli disse: portatemi lì, qua. Dopo aver ordinato alla folla di accomodarsi sull'erba, prese i 5 pani e i 2 pesci e, alzati gli occhi verso il cielo, rese grazie, poi spezzati i pani. Li diede ai discepoli e i discepoli alla folla. Tutti mangiarono e furono sazi e si portarono via dei pezzi avanzati, 12 ceste piene. E quelli che avevano mangiato erano circa 5.000 uomini, oltre alle donne e ai bambini. De tous les miracles qui existent dans la Bible, voici le seul miracle qui établit un principe divin. Da tutti i miracoli che sono nella Bibbia, questo è l'unico miracolo che parla del principio divino. C'est le seul miracle qui est cité dans l'Ancien Testament, nous avons lu dans 1 Samuel, et qui est cité dans tous les 4 évangiles. È l'unico miracolo che è citato nell'Antico Testamento e che è citato nei 4 Evangeli che conosciamo nel Nuovo Testamento. Dans Marc 6, 33-34, vous avez ce récit. Dans Luc 9, 10 à 17, dans Jean 6, 1 à 14. Tous les 4 évangiles ont relaté le miracle de la multiplication du pain. Che sia Marco, che sia Luca, che sia Giovanni, tutti hanno riportato questo miracolo. Et c'est le seul miracle qui est dit dans tous les 4 évangiles. Certains miracles sont dits ailleurs et non ailleurs. È l'unico miracolo che viene nominato, citato in questi 4 Evangeli. Alcuni miracoli sono separati secondo l'Evangelo di ogni autore. Si l'humanité avait compris ce principe, l'humanité vivrait dans le bonheur complet. Se l'umanità potesse comprendere questo principio, vivrebbe nel bonheur, diciamo nella felicità. Parce que l'homme raisonne autrement par rapport à l'appropriation de quelque chose qu'il a et qui ne veut pas se débarrasser en faisant du bien, en faisant de la charité, qu'il cesse d'être béni. L'uomo ragiona diversamente, non capisce, non riesce a capire che ciò che è legato alla carità porta, diciamo, prosperità. Voici les disciples qui semblent avoir de la compassion pour la foule, qui les a suivis depuis le matin dans une campagne d'évangélisation. Ecco i discepoli che sembrano avere compassione della folla.
Les hommes ont leur manière de manifester ou de témoigner une certaine compassion vis-à-vis de leurs semblables. Gli uomini hanno il loro modo di manifestare, diciamo, la loro compassione verso gli altri. Même parfois dans l'église, on a une habitude factice de dire